Tre piccoli gorilla coraggiosi Buonanotte! dice mamma gorilla Buonanotte! dice papà gorilla baci baci A domani! mamma e papà se ne vanno Siamo soli è tutto buio ma io non ho paura dice il primo gorilla anch'io anch'io dicono gli altri due ma all'improvviso un rumore terrificante i tre piccoli gorilla si nascondono sotto le coperte che cosa sarà mai? io sono il più coraggioso vado a vedere dice il primo gorilla ed esce e non torna più siamo rimasti soli due è tutto buio ma io non ho paura dice uno dei due gorilla neanche io dice l'altro ma all'improvviso un rumore spaventoso i due piccoli gorilla si nascondono sotto le coperte che cosa sarà mai? io sono il più coraggioso io sono il più coraggioso vado a vedere dice il secondo gorilla ed esce e non torna più e non torna più sono solo è tutto buio ma io non ho paura dice il terzo gorilla ma all'improvviso un rumore agghiacciante piccolo gorilla si nasconde sotto le coperte che cosa sarà mai? anche io sono co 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 coraggioso vado a vedere ed esce e scende le scale il vento soffia che cosa sarà mai? più lontano sul ponte che cosa sarà mai? apre la porta in fondo al ponte apre la porta in fondo al ponte che cosa sarà mai? il piccolo gorilla non sa da dove provengono tutti questi rumori meno male che è arrivato nella camera dei suoi genitori fiu ora sono al sicuro alza la coperta e sorpresa vede gli altri due piccoli gorilla nel lettone si infila sotto le coperte anche lui e si fa un piccolo spazio sono io il più coraggioso di tutti perché sono arrivato per ultimo dice tra sé e sé addormentandosi ho io ho io ho mi sei mi Grazie a tutti